Benvenuto nel mio canale, siamo di nuovo con te per le notizie sui tabloid. Non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti al mio canale. Dopo esserti iscritto per essere avvisato di tali video più velocemente. Non dimenticare di premere il pulsante di notifica. La canzone preferita di Ande e Cherem. È così che Andersell ha espresso il suo desiderio per Cherem Bursin. Andersell sta trascorrendo del tempo con i suoi amici in questi giorni. Dato che Cherem Bursin è in America, ha molto tempo libero. Sembrava molto felice nel video che il suo amico ha condiviso ieri. Ha ballato in una bellissima canzone d'amore. La bellissima danza di Ande è diventata virale su Twitter e Instagram in questi giorni e ha fatto molto rumore. Cherem e Ande hanno un gran numero di ascoltatori e ricevono molta attenzione, le loro foto e video vengono condivisi tra il pubblico. Molti ascoltatori hanno scritto a Ande dicendo che questa canzone è tra le tue preferite e che Ande è piaciuta. Entrambi sono attori di successo ed è chiaro che Ande è in buona forma in questi giorni. Abbiamo visto molte volte che balla magnificamente perché ogni volta che è di buon umore inizia a ballare. Il significato del testo della canzone, che ha ricevuto molti commenti dai fan. Deve aver attirato l'attenzione di tutti. Questa canzone è un riferimento a Cherem e sono stati ricevuti commenti scritti da Cherem e Ande. Dopo aver letto il testo della canzone, ho pensato che dovesse significare qualcosa dal momento che è una canzone scritta per Ande e Cherem. Ha ricevuto consensi incredibili. Ho trovato il testo della canzone come esempio per te e l'ho aggiunto al video per te. Sono sempre con te anche se sei lontano da me. Il tuo amore è nel mio cuore, sono sempre con te. Sei sempre nella mia mente e nel mio cuore, non ti dimentico mai. Mi manchi anche se sono con te. Era così nelle nostre notizie, se ti piace, premi il pulsante mi piace e non dimenticare di iscriverti. Ci vediamo nel prossimo video. Arrivederci.